con il tuo ci stai dentro comodo ma comodissimo ma spappi c'ha paura lui non vedi che è in giro a fare il ballerino ma figurati te con questo cosa ci passa altro che vedi quando si alza guarda dove passa su cioè guarda che tanta è per arrivare fino a su qua vuol dire che ha riempito tutto qua c'è dentro 40 50 anni di roba oi Michele Vieni, vieni Tu non c'hai niente da fare Tu non c'hai niente da fare Ti prende che le chiostre Paolo, non dili Non c'hai niente da fare Pelo male che abbiamo un sistema da pulire da parte Filma, filma, filma Mezzo figlio, filma Paolo, ora scendi Poi devi scendere Ma ora scendi Paolo Robi, filmati No, no, non ce l'ho fatta io Non ce l'ho fatta io Dai, che pensa Va già Stendile Ma tieni a te Ma quella non buttarla dentro La ti rompe il sacco Mettila la sulla strada Poi la portano via loro Porta su in strada Ha fatto la pesca miracolosa